Non importa quanto veloce tu corra, non importa dove tu vada, la bestia ti seguirà. Non si sfugge al destino. Hercules. Il tuo nome! È un grido di battaglia. Conosciamo la tua leggenda. Sei il figlio di Zeus. Voglio solo essere un marito e un padre. Bentornato, amore. Non puoi rinnegare chi tu sei. Gli dèi te la faranno pagare. Gli dèi hanno ucciso la tua famiglia e scatenato l'inferno in terra. Sono i discendenti di Ade. Nessun comune mortale può ucciderli. La gente ha bisogno di te. Non sono un eroe. Un uomo con una motivazione è più forte di un dio. Vendica la tua famiglia. Salva questa gente. E riporta l'ordine nel mondo. È qui che moriremo. Non è ancora il mio momento. Ma non sono sicuro non sia il tuo. Combatteremo per te. E moriremo per te. Devi credere in te. Ora dimmi. Tu chi sei? Io sono Alcunes! Ciao! Grazie a tutti